Si sono riunite questa mattina insieme a molti cittadini comuni per pulire la zona del Porto Vecchio le associazioni sportive ed i pescatori che hanno le loro sedi sull'approdo di Sanremo. Come ogni anno in primavera si sono riuniti al Porto Vecchio cittadini e sportivi di vari circoli Uluvasso, Yacht Club Sanremo, il Timone, Canottieri Sanremo e il Gabbiano per rendere le aree portuali e parte dei fondali puliti. Ce ne parla il consigliere comunale di Sanremo, Giovanna Negro. Quest'anno è la sesta edizione che noi facciamo questa manifestazione sui fondali puliti in collaborazione con la famiglia Sanremasca, con i consoli del mare e con la collaborazione chiaramente del comune di Sanremo e come avete visto il mare è sporco e dovrebbe essere nostra buona consuetudine non sporcarlo però evidentemente la gente non è così educata per arrivare a questi livelli. Noi continueremo ad ogni modo su questa tradizione che adesso vi può spiegare meglio Federico perché è stato attivo stamattina Carion nel coordinare i lavori di quest'anno. Guanti in mano, capellino della spalla in testa, pronti a lavorare. Oggi lei si è dato da fare anche per dare una mano alle associazioni che hanno lavorato qua sul porto. Cosa avete trovato? Buongiorno. Innanzitutto è giusto dare anche un buon esempio perché tante parole poi però bisogna passare i fatti. Abbiamo fatto un po' tutto come lo scorso anno, fondali, ci siamo dedicati anche alla scogliera dietro Santa Tecla e in realtà sarebbe un lavoro che magari bisogna rifare più frequentemente visto proprio perché purtroppo in tanti continuano a dedicarsi a sporcare il nostro porto, il nostro mare. Dobbiamo rifarlo più spesso quello sì. Tra gli oggetti che avete trovato, biciclette, batterie, cosa c'era? Biciclette, batterie, tantissime bottiglie di vetro che a quanto pare qualcuno pensa di trovare nel mare la discarica per questo. Tanto vetro, plastica che purtroppo come abbiamo saputo e sappiamo anche dagli amici del Pelagos fanno tanto male ai pesci perché la plastica è delirante, deleteria per i pesci. C'era veramente un po' di tutto.